Salanghe! Allora! Non c'è tutto quello che vediamo. L'abbè mangiò e l'abbiamo. Salanghe, salanghe! L'abbiamo fatta in giallo. Allora, l'abbiamo fatta in giallo. Salanghe, salanghe! Salanghe? Non c'è il giallo. Salanghe è nato? Salanghe. Salanghe! Salanghe. Salanghe. Salanghe, salanghe. Non c'è il giallo. Non c'è il giallo. Non c'è il giallo. Mi ha preso di fuori. Cazare mille? Cazare mille euro. Ma c'è quello che vuole Vado? Ma c'è quello che vuole Vado? No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no.